Se cercate un free compressor in stile 1176, fetish di Analog Obsession fa al caso vostro. Ricalca in tutto per tutto il famoso compressore FET. Come sull'1176 originale, la threshold è fissa e per variare la compressione, per aumentarla, bisogna aumentare l'input e poi compensare di conseguenza l'uscita con il potenziometro dell'output. Attenzione che i potenziometri di attacco e di rilascio non sono come nell'originale, cioè al contrario, ma a sinistra abbiamo il tempo più veloce e a destra quello più lento. È anche stata modellata la distorsione armonica introdotta dai circuiti dell'1176 e abbiamo le solite 4 ratio fisse. Manca la modalità all-in, ma comunque Fetish è un ottimo plug-in gratuito da provare nei vostri mix.